Vacanze ad Alghero. Per chi vuole passare l'estate in Italia, una bellissima meta è Alghero. Piccola città della Sardegna in provincia di Sassari. Alghero è una città italiana ma ha molte cose in comune con la zona della Spagna chiamata Catalogna, ad esempio la lingua. Molto famosa è la lavorazione del corallo rosso che si trova in grandi quantità nei fondali marini. Cosa posso fare ad Alghero? Sicuramente godermi il mare. Ci sono infatti tante spiagge con sabbia bianca e molto fine, ma anche scogli e molta vegetazione. Dopo un anno di lavoro, chi vuole un po' di relax può andare in una delle spiagge di Alghero, prendere il sole, nuotare in un mare celeste e bellissimo e respirare l'aria pulita e salutare dei pini. Non lontano dalla città c'è il promontorio di Capocaccia, noto per le sue grotte. Si trovano infatti in questa zona le famose grotte di Nettuno, che si possono raggiungere via mare con la barca o via terra attraverso la escala del Capirol. Una scalinata costruita sulla roccia con 656 gradini. La fatica è premiata con una meravigliosa vista del mare e della natura intorno. Ma anche all'interno delle grotte possiamo ammirare uno spettacolo stupendo. Due chilometri e mezzo di sale, laghetti, stalattiti e stalagmiti, alcune di forma particolare come la colonna stalatto-stalagmitica a forma di organo, nella sala chiamata infatti Sala dell'Organo. Arrivando alle grotte di Nettuno in barca, si può vedere inoltre una roccia che ricorda il viso di un famosissimo poeta italiano, Dante Alighieri, autore della Divina Commedia. Chi preferisce invece fare sport marini può sicuramente divertirsi con le immersioni ed esplorare il fondale marino dove ci sono colonie di corallo rosso, aragoste, murene e altri esemplari. Ma Alghero è interessante anche per chi ama la storia, anzi, la pre-istoria. Non lontano dal centro abitato ci sono infatti vari complessi nuragici, per esempio il nuraghe Palmavera e il nuraghe di Santa Imbenia. Ma che cos'è un nuraghe? Simbolo della Sardegna, il nuraghe è una torre in pietra costruita intorno al secondo millennio avanti Cristo. A volte isolata, a volte inserita in un complesso con capanne o altre torri, villaggio nuragico. Molti studiosi hanno cercato di capire la funzione di queste torri. Secondo alcuni sono delle torri militari di controllo. Secondo altri rappresentano il Parlamento o il Comune. Comunque un luogo dove discutere e prendere delle decisioni. Secondo altri studiosi sono invece dei templi o comunque dei luoghi sacri. Storia, mistero, mare, natura fanno di Alghero una città tutta da scoprire. Quanta gloria es passara ad amunder a perra ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. Ruruna di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. La cinchetta di storia ruruna, la cinchetta di storia ruruna. Bisbas, ampulsasò, roras che traccian canòs, cuchus, gattas, ratòs. Diventa un paese scattarà, tanto Roma esagliunt, Valzarona, la mara, la sigara, che la igiena guaragna un buon punt. La giancheta diu lo che sap, dolça veu de natura, a stories de cap a cap, rondaglia eterna che dura, Larga e sanava fulmant, de genti di antiga razza, Catarà, santa neva palant, alzà al duitanca la prassa, Il paese della corona, il rei e il dio fidelissima, Sei in gemellos di Tarragona, Tutta storia bellissima, La giancheta, tant si sa sap, No dona gran sensazione, Si invece ascuria il cap, Allora sì, che l'antenza l'emozione, Al garezo sforza e curaggio, Catarugna è sprenata e gloria, Cos'ha dato un dolce linguaggia, L'uguarà amperò es della storia, Quanta gloria esastara, Sobra la perra ruruna, La giancheta le sfintagliisara, La giancheta le storia arrona, Cos'ha dato un dolce linguaggia, La giancheta le sfintagliisara, La giancheta le sfintagliisara, La giancheta le sfintagliisara, Grazie.